Ciao a tutti amici di All Music Italia, mi chiamo Caligola e parteciperò al prossimo festival di Sanremo 2015 con il brano Oltre il Giardino. Sono il più giovane tra le nuove proposte e per questo sono molto emozionato. La canzone che porto narra la storia di un uomo che apparentemente sembra felice, ma purché non abbia nulla, ma che in realtà nasconde una storia molto triste dietro al suo sorriso. Quello che volevo intendere con la mia canzone, quello che volevo esprimere, è che in realtà ci soffermiamo molto spesso soltanto all'apparenza e che conosciamo veramente poco della vita delle altre persone. Spero che il brano piaccia molto e inoltre durante la settimana di Sanremo uscirà anche il mio primo album, di cui sono molto soddisfatto e molto felice, contenendo 12 tracce, alcune inedite, altre con temi ironici, mentre altre con temi sociali. Spero che piaccia molto la mia musica e ci vediamo a Sanremo.